lo dico del concerto lirico, io cedo la parola a Beppe Costa, il nostro ospite, e a Vito Davoli che lo presenterà. Vito Davoli che quest'anno mi ha aiutato, ha collaborato con me all'organizzazione e agli aspetti della direzione artistica e che io ringrazio di cuore. Vi annuncio che il maestro Costa sarà accompagnato dal maestro Vito De Santis alla tastiera. Vi ruberò solo qualche minuto per non toglierlo al maestro Costa. Per chi non lo conoscesse, è nato a Catania nel 1914, ha sempre Buongiorno. vissuto e respirato in ambiti letterari e di editoria. Suo nonno, tanto per capirci, è stato editore di Capuana e di Pascoli. Lui stesso ha proseguito la carriera fino ad aprire una casa editrice, la storica casa editrice Pellicano Libri, con la quale ha edito personalità del calibro di Alberto Moravia, Anna Maria Ortese, Dario Bellezza, con il quale ha tra l'altro fondato una collana di testi, inediti, rari e diversi. Sue opere personali in ambito letterario, il bestseller del 1984, Romanzo Siciliano, per il quale oggi ha portato ancora anche qualche copia disponibile sul tavolo delle vendite, e tra le sue ultime opere il poeta chiamava le donne e parlava coi muri, ancora ottimo bestseller come vendite. In progetto, intanto i proventi della vendita di questi testi che sono oggi qui andranno all'associazione Gazzella Onlus, che si occupa del recupero sanitario di bambini palestinesi feriti dalle bombe che in quel territorio stanno dilaniando quel territorio. Alla stessa finalità è anche dedicato un nuovo progetto che sta portando avanti, la terza ristampa dell'antologia Signor No, insieme a Marco Cinque, giornalista del manifesto di Le Monde Diplomatique, che sarà di prossima pubblicazione. Non vi rubo altro tempo, Beppe Costa. Qualche rivolta, o meglio ribellione, in attesa sempre di una qualche rivoluzione. Manifesti mascherati per altri poteri più eleganti. Sì, si sta proprio bene qui, fra falsi gioielli e predoni al potere. Per fortuna mi resta come compagna e malattia l'amica poesia. I poeti vivono il cielo, gli altri lo raggiungono o tentano, dopo, solo dopo. I poeti non hanno amici, bisogna prima concedere loro il loro corpo morto. Così, che poi possano cantarli con pochi spiccioli di tempo e di denaro. I poeti non hanno amici, si battono forte per averne almeno uno, ma è questa l'unica cosa che non riescono a vedere. Di tutto il resto sanno o imparano. Forse per questo i poeti non muoiono mai e lasciano lì il loro corpo affinché sia ammirato, mostrato, lodato il loro corpo morto e le loro righe che non sfioriscono mai cercano di descrivere a chi resta quanto sia dura la vita e tenera la morte e che fatica immane per conquistarla.
questa è la notte di stelle che solo io posso vedere. Altri potrebbero, ma ci sarebbe il rischio di conquista per tentare di esportare anche lì la democrazia. E vedere esplodere e scomparire per sempre, questa è la notte che vorrei vedere mio padre per la prima volta mentre chiede scusa per aver massacrato la donna che ha sposato, ed è anche la notte che vorrei ricordare quando morì mia madre. E si è raggiunto il cielo. Questa è la notte della resa dei conti, con troppi che credono di avere vinto, ma sono io il solo vincitore e vittorioso, perché ho vissuto sbagliando sempre, senza mai pentirmi. E questa la notte che vorrei carezzarti e sapere almeno se ti ho lasciato tracce, così che tu possa un giorno, come me, scoprire e diventare stella. Le vedo solo io le stelle stanotte, ma ci vedo scritte luminose che non vedevo più da queste parti: amore umano, tenerezza, sorriso, e si moltiplicano così tante che voglio distribuirle, visto che i poeti non le usano più, per intenderci quelli altezzosi, quelli che si scambiano i premi, quelle che inarrediscono le gioie e non vedono i dolori. Io le stelle stanotte le offro ai poeti che piangono per le strage dei bambini, per quelli che si vedono i sorrisi prima che le bombe le squarcino. Quelle stelle le indico alle donne mutilate nel corpo e nel cuore, a quelle persone perseguitate che non sono cenci pallidi e bianchi, peggio di un cadavere, quelli che se vedono nero è il colore del loro cuore appestato e della loro testa svuotata. La mia notte di stelle può vederla solo chi conosce il pudore, che quando ti guarda non vuole essere visto, e so che Venere rimarrà al tuo fianco per sempre. Questa è notte di stelle che solo io posso vedere. Altri potrebbero, ma solo se io la voglio. Questo è solo ciò che posso fare, nient'altro mi è concesso. Posso, scrivo, parlo col muro da tempo, ma la notte è mia e faccio in modo che possano vederla quei bambini da lontano, visto solo odio negli occhi dei padri. Come me, loro però non hanno potuto vedere che c'erano altri uomini delicati e sereni che riescono ad amarmi per tutta la vita. Anche a loro voglio dedicare le mie stelle, a quei padri che hanno visto crescere i figli, ma la tengo a quelli che trafficano con la carne umana e non solo. Non perdo per loro neanche una riga intera, mentre tutti quelli che camminano per mesi nei deserti, cui hanno tolto tutto e l'unica speranza, quando non muoiono prima in prigione o in mare, rimane quella del nostro bel paese. Molti rimangono nelle grinfie dei malfattori, altri vengono uccisi selvaggiamente, altri ancora aspettano per anni di recuperare un nome. E poi ci sono le donne che curano anziani e qualche volta li sposano, dando loro uno squarcio di vita. La notte delle stelle non va a chi ha sempre ragione, che non ha dubbi e richiede obbedienza, non ha rispetto per le idee altrui. Non sente, ha necessità di guardare sempre, e più non viene ascoltato e più si arrabbia. La mia notte è proibita a quelli che ad ogni ostacolo cambiano bandiera, ai vinti che saltano in groppa al vincitore, ma neanche al vincitore che li paga. La notte
delle stelle è cosa rara. La vede, gli si avvicina alla fine della strada e può lasciarla a tutte le persone care. Chiedendo loro di non avere paura, che presto o tardi ci si incontrerà in quel cielo dove anch'io sarò sempre il guardiano delle stelle. Avrei voglia di terra, l'odore di foglie e formiche, di erba, alberi, rami secchi. Potrei sedere e guardare il mio corpo ricoprirsi di insetti. Avrei voglia di mare, lasciarmi coprire d'acqua, andare giù fino in fondo, scoprire e spegnersi la luce poco a poco e morire come un pesce pescato. Avrei voglia di cielo, passare in mezzo a nuvole e oltre, incuriosire gli uccelli che infine senza paure comincerebbero a peccare e ricadere indietro senza più cuore. Avrei voglia di sentirlo battere il cuore, amplificarsi fino a scoppiare. Avrei voglia di pensare ai miei anni tutti insieme, essere sconfitto e riprendere da capo. Avrei voglia di bere tanto vino, impazzire ubriaco, senza più occhi per raccontare. Avrei voglia di correre all'infinito e vedermi arrivare sempre prima di me. Avrei voglia di radermi per bene i polsi, bere il mio sangue, ritornare pulito e bambino. E avrei tanta voglia di te, di te. Cerco di immaginare che cosa ti circonda, se sei rannicchiata o stringi le mani o sussurri qualche modico sulle labbra. Forse avrai le luci basse per poter sapere se io ti vedo al di là delle tempeste. Forse vedrò soltanto i tuoi capelli neri nella penombra che sembra circondarti. Con le mani bianche poggiate alle ginocchia oppure appena aperte come se aspettassi, tendo le mie così che sfiori almeno il sogno. Una volta vorrei poterlo fare ancora, e per molto, o almeno tentare per una sola volta che le mine fossero scoperte, disinnescate, che le bombe fossero fermate e mischiate al cioccolato. Scrivere che per una volta tanto si può fare, che gli ebrei vadano ai mercati di Gaza, magari risparmiando, scambiandosi i capelli, e che in Turchia i giardini ritornassero a fiorire e per le strade di Damasco ci siano bambini in festa attorno ai giocolieri. Di questo vorrei scrivere almeno una volta, e non ha senso se ci sta o meno la poesia. Vada a farsi fottere anche il canto delizioso di uccelli a primavera, che di questi tempi le primavere ci hanno detto male. Che non ci fossero vinti o vincitori, che ogni squadra ti fasse per quella avversa, che la donna che ti ama non fosse la tua serva e i bambini giocattoli svenduti al primo turlupinatore televisivo. Vorrei, ma so che non posso pretendere, che si mettessero i bastoni fra le ruote delle auto blu e magari riverniciassero il rosso. Vorrei, ma davvero non lo pretendo, che tornasse il profumo del bagno,
in molte strade del mondo e che il parco non fosse un supermercato, ma la terra degli alberi, e che il piccolo principe non fosse mai scomparso. Vorrei, ma so che posso solo scriverlo in una sorta di verso dove il sole non fa posto alla luna, e che la stessa non fosse solo di passaggio, che tutti potessero ancora sognarla, come possono fare solo i bambini che guardano all'insù, perché sono senza tetto e affamati, ma riescono a sorriderti perché in fondo sperano o credono, non lo so, che davanti a loro ci siano solo esseri umani. Ipotesi di un colore, il colore rosso, del rosso abbondante nelle strade morenti, del rosso di cuori che non vedono sole, del rosso di sole che non vedono cuore, di cuore al macello, di alpe infuocate da spare di cielo, il rosso del sangue, di fuoco, di giorno, il rosso del sangue di una vita che nasce, del rosso della madre che muore, del rosso annerito da miniere e sudori, del rosso divino che ha sconfitto la vita, del rosso divino che è ubriaco di te, del rosso di palco, di sera, da sballo, di rosso d'amore avvolto al tuo fianco, del rosso tramonto che scambia i miei giorni, del rosso di vita che mi riporta a te, del rosso di luce, di quadri, di autori, del rosso di fiamma al cammino che scalda, del rosso di croce quando è solidale, del rosso che brucia ma non porta calore, il rosso di un fiore per errore raccolto, il rosso di viscere, di lava alla terra che lava, il rosso chiarore che esplodendo non vedi, il rosso che svesti quando svesti il pudore, il rosso di labbra che apre alle labbra, del rosso ferita al tuo ventre, è così. Citato prima, a loro dedico: tu sei il tempo che mi è dato e quello che ho trascorso, la vita che comincia e quella che finisce, tu sei quei giorni ancora cari e quelli insopportabili, l'incontro mai avvenuto o quello improvvisato, le liti che mi squarciano, l'arte che mi incanta, il gioco del destino, la medicina che guarisce, il premio alle illusioni, l'ostacolo alla vita, il rifiuto di ogni guerra, risorsa ad ogni morte. Tu sei guardarti e non averti, e ancora principio e fine di ogni lacrima e sorriso. Tu, natura vincente, di ogni sogno dominante. La notte il poeta vive, ti sente vicina, il suo respiro rallenta, cerca il tuo viso, unico motivo che lo spinge al sogno, ma non c'è neppure quello. Quello era il posto giusto che cercava, lontano dagli sguardi che misurano l'età, eppure non poteva smettere la vita. Per il poeta non era scrivere l'amore, era farlo l'amore, averlo l'amore, altrimenti la fine è arrivata e solo lui non se n'è accorto. Grazie. Allora, la vita è un pendolo, la vita è un pendolo che oscilla fra orrore e meraviglia. La meraviglia è una delle poche cose che
perché l'uomo su questa terra abbia inventato la musica, quindi lo dico sempre. Poi concludo con lasciando lo spazio agli altri, perché io amo scoprire i talenti, il mio gioco principale è quello. Però chiudo con una, con un invito, che è anche una breve poesia di due righe, che vi chiedo di tenere a mente già da stasera. All'amore concedete metà del tempo, al dolore concedete metà del tempo, ma l'altra metà regalatela all'amore. Grazie. Grazie, io penso che siamo tutti debitori a Beppe Costa di un momento che ci ha trasportati veramente in un'altra dimensione. Scusate, sono anche emozionato perché non capita tutti i giorni. Grazie, grazie, veramente. Non ho parole. E di solito chi mi conosce sa che è difficile farmi restare senza parole. Grazie, grazie.